Buongiorno a tutti, bentornate e bentornati a Cambio Gioco, la settimana della prevenzione delle dipendenze comportamentali e del gioco d'azzardo patologico, un festival organizzato da UL6 Euganea di Padova in collaborazione con Alter Evo Società Benefit e IM Servizi. Sono molti gli enti che hanno concesso il patrocinio a questa iniziativa e li ringraziamo ancora una volta, come pure i numerosi partner e media partner che a vario titolo sostengono il nostro festival. Un'intera settimana in cui stiamo parlando di prevenzione e promozione della salute, lo facciamo con esperti di livello nazionale e internazionale che portano i loro contributi da diverse discipline, filosofi, esperti di salute mentale, di benessere psicologico, di educazione, di gestione del denaro, dell'uso consapevole delle nuove tecnologie e molto altro. Siamo alla terza giornata, avrete certamente potuto consultare il programma che vi ricordo è scaricabile dal sito dedicato a questo evento che è www.cambiogiocoul6.it. Sul sito restano inoltre a vostra disposizione le videoregistrazioni di tutti gli incontri di questa seconda edizione, nonché quelle dell'anno scorso, prima edizione di Cambio Gioco. Salutiamo il pubblico che ci sta seguendo da tutta Italia, siamo molto contenti perché c'è molta interazione con le persone che si collegano da remoto, che ci scrivono i loro commenti, i loro apprezzamenti per l'iniziativa e anche le loro domande, quindi vi invitiamo a continuare a farlo e ringraziamo anche tutte le persone che rilanciano nei propri canali social la nostra iniziativa. Abbiamo però anche il pubblico in sala, come sempre gli appuntamenti del mattino sono dedicati anche alle studentesse e agli studenti e quindi salutiamo il gruppo di ragazze e ragazzi che sono qui oggi con noi, ovvero le classi seconda A e terza A della scuola secondaria di primo grado Giacomo Sichirollo di Rovigo e la classe quinta F di scenografia del liceo artistico Selvatico di Padova. Se volete abbiamo piacere anche che vi sentiate e che vi facciate sentire. Bene, anche a voi che siete presenti in sala, naturalmente l'invito a preparare qualche domanda o qualche intervento al termine della relazione del nostro esperto di oggi. Salutiamo anche le classi che sono collegate con i loro insegnanti da scuola, sono la prima A della scuola Victory di Padova, le classi quarte delle sezioni B e C del liceo Scienze Applicate Newton Pertini di Campo San Piero, le classi del liceo Leonardo da Vinci di Padova, le classi quinte del liceo Scienze Applicate e del liceo Scienze Umane dell'Istituto Cattaneo Mattei di Monselice e le classi terza A MT e terza D MT dell'Istituto Ruzza di Padova. Quindi benvenuti e bentrovati anche a loro che ci seguono da remoto.
Qui con noi quest'oggi c'è anche il professor Enrico Ghion, dirigente scolastico del Liceo Artistico Selvatico di Padova, a cui diamo il benvenuto. Lo ringraziamo. Supportato dai suoi studenti. Al termine della relazione del nostro ospite di oggi gli daremo la parola per un primo commento o eventualmente anche una prima domanda. Quindi grazie per essere qui con noi. Passo ora la parola per un saluto istituzionale alla dottoressa Barbara Battocchio, dirigente psicologo del Dipartimento Dipendenza dell'Unità Operativa Complessa Alta e Bassa Padovana UL6 Euganea, nonché componente del comitato scientifico del progetto Cambio Gioco. Benvenuta dottoressa, grazie. Grazie, è con molto piacere che oggi vi do il benvenuto a questa terza giornata della seconda settimana di sensibilizzazione sulle dipendenze comportamentali e il disturbo da gioco d'azzardo patologico. Oggi sono particolarmente emozionata perché vedo una sala meravigliosa ma anche molto vivace e con la partecipazione di giovani, giovanissimi, adulti, e pensavo che questo va anche un po' a rappresentare una caratteristica dei SERD, perché all'interno dei nostri servizi ci occupiamo di prevenzione, cura e riabilitazione sia di giovani, giovanissimi che adulti. E vorrei partire dal titolo che abbiamo dato a questo evento, a questa settimana. Giochiamo ad essere umani, giochiamo assieme. E pensiamo che il gioco è qualcosa che ci accompagna in tutta la nostra vita. Il gioco è l'attività con cui un bambino piccolo inizia a sperimentare il mondo e a sperimentare le relazioni. Il gioco parte da un'altra esperienza a cui tutti puntiamo, che è il desiderio, la ricerca del piacere. Il desiderio e la ricerca del piacere è quello che ci permette di appassionarci alle nostre idee, ai nostri progetti e di condividerli con gli altri. È anche vero che nel momento in cui invece il desiderio e il piacere prendono forma di bisogno, abbiamo visto nei giorni scorsi bisogno anche compulsivo, ecco lì iniziamo ad avere a che fare con la fragilità e con la patologia. L'altro elemento che mi viene da sottolineare è che di fronte alla patologia spesso c'è la perdita delle relazioni, e la solitudine. Penso che oggi il dottor Crepaldi, che ringrazio tantissimo per essere presente qui con noi in sala, ci accompagnerà proprio a dare uno sguardo a questa realtà. Quindi io vi lascio la parola, ringrazio ancora tutti i partecipanti, sia in presenza oggi che quelli online, e anche tutte le persone che continuano a rinforzare questo nostro impegno. Un ultimo brevissimo ringraziamento anche a tutti i colleghi che in questa settimana molto impegnativa ci permettono di essere qua in sala e che continuano a portare invece avanti il lavoro quotidiano nei servizi. Grazie mille. Grazie dottoressa Battocchio, quindi entriamo nel vivo dell'incontro di questa mattina, un incontro dal titolo La solitudine in rete, che sarà condotto appunto da Marco Crepaldi, psicologo, presidente dell'Associazione Nazionale Hikikomori Italia. Parleremo con lui di dipendenze comportamentali, ma soprattutto del rapporto che queste dipendenze hanno con il disagio psicologico, la solitudine e l'assenza di una rete sociale. Prima di passargli la parola, ricordo a tutti voi che potete intervenire commentando le dirette sui canali social oppure scrivendo un messaggio WhatsApp al numero che vedete comparire in sovraimpressione, che è 370-318-6802. Non mi resta che lasciare la parola a Marco Crepaldi, che ringraziamo per il contributo che apporterà al nostro festival, e auguro a tutti buon ascolto. Grazie mille della presentazione. Io sono felicissimo di essere qua in questa sala bellissima e soprattutto di vedere un pubblico così variegato, che non è facile, perché io di solito parlo sia ai ragazzi giovani, magari anche delle scuole medie, superiori, ma soprattutto agli adulti. Parlare a due target così diversi di un tema anche così delicato non è semplice, quindi cercherò di fare del mio meglio per includere tutti e per cercare di essere il più chiaro possibile. Oggi io parlo di un tema che diciamo, ho imparato a conoscere nella mia attività da psicologo
interessandomi in questi 10 anni, io sono ormai 10 anni che mi occupo di hikikomori, fin dalla tesi di laurea, perché mi sono laureato nel 2012 e fin da quel momento io ho iniziato a occuparmi di questo fenomeno che diciamo, mi ha sempre più colpito per la sua importanza a livello sociale, ma anche quanto, fin dai tempi, ma ancora oggi, fosse sottovalutato. Ma oggi non vi parlerò solo di hikikomori, che appunto può essere tradotto con ritiro sociale volontario, cioè una forma di ritiro che ha una componente volontaria, ma vi parlerò soprattutto della relazione tra il ritiro sociale e più in generale l'isolamento, che vedremo che sono due cose diverse, e le nuove dipendenze, che appunto io ho studiato, approfondito proprio perché molti dei ragazzi hikikomori sono affetti da nuove dipendenze, in particolare dalla dipendenza da videogiochi, la dipendenza da internet, ma anche la dipendenza da gioco d'azzardo e in generale da altre nuove dipendenze. Adesso vedremo quali sono. Appunto, partirei però col spiegare un po' meglio, chiarire cosa si intende con solitudine, con isolamento, cosa sono le differenze, perché prima di parlare di nuove dipendenze, di cui si è parlato tanto e si parlerà ancora in questo evento, io credo che sia importante chiarire cosa si intenda per solitudine, perché molte persone hanno una concezione sbagliata del termine solitudine. Molti pensano che la solitudine sia stare da soli. E infatti quando tu parli di solitudine, molti dicono ma io sto bene da solo, io sto bene da solo. Se uno sta bene da solo non soffre di solitudine, perché la solitudine è un disagio psicologico, cioè è una sofferenza per definizione. Cioè è la sofferenza di stare da soli, ma non proprio di stare da soli, perché la solitudine si può sperimentare spesso anche in contesti sociali. Molte persone si sentono da sole nonostante abbiano tantissimi amici, in teoria, ma soprattutto, e questo è il tema della solitudine in rete, nonostante abbiano tantissimi follower. Com'è possibile che gli influencer, che sono quelli che per definizione dovrebbero avere la rete sociale più ampia, quindi essere meno soli, sono spesso quelli che si sentono più soli? Perché la solitudine non è tanto lo stare soli, è tanto non sentirsi apprezzati, stimati, benvoluti e non avere nessuno con cui relazionarsi in maniera intima, profonda. Un influencer spesso, non sempre, però spesso, mette una maschera, perché costruisce un'immagine che le persone possono ammirare, apprezzare, ma non è quella la persona, quella è la maschera. Quindi quando tu hai bisogno di aprirti, di essere, trasparente, emotivamente trasparente, magari non trovi nessuno. Magari di tutti i 100.000, 200, 1 milione di follower che hai, da nessuno ti senti veramente apprezzato dietro la tua maschera. E questo è un tema gigantesco oggi, perché tutti noi in qualche modo costruiamo una maschera, l'abbiamo sempre fatto nella nostra storia dell'essere umano, perché socialmente tutti indossiamo, non dico una maschera per forza, ma alteriamo il nostro comportamento in modo tale da cercare di attuare un comportamento che sia socialmente apprezzabile. Poi c'è chi lo altera di più, c'è chi addirittura finge, e online questa cosa viene esasperata, perché i social ci spingono in qualche modo a costruire questa maschera. Chi soffre di ansia sociale applica spesso quello che viene definito masking, cioè una persona ha ansia sociale, ma magari potrebbe anche non sembrare ansiosa. Perché? Perché recita e dissimula la propria ansia. E quindi noi non ci rendiamo conto magari che quella persona sta soffrendo, in realtà è molto tesa, perché potremmo vederla molto sciolta, no? E questa tecnica di masking ovviamente funziona, è efficace, perché poi magari appunto riesce a trasmettere un'immagine di noi, però ha due contro particolari. Il primo è che è molto dispendiosa, e quindi chi più applica questa tecnica, questa manipolazione, alterazione del proprio comportamento, si stanca e ha bisogno di stare da solo per ricaricarsi. Tutti noi abbiamo bisogno di stare da soli, però ci sono persone che a volte, proprio anche dopo magari 1 ora, 2 ore di interazione sociale, dove magari sembrano assolutamente a loro agio, vanno a casa e sono distrutti, proprio a livello energetico. E questo è un meccanismo che negli hikikomori avviene spesso e che porta poi al burnout, che è quello, l'esaurimento nervoso che precede l'abbandono scolastico. Ma di questo poi ne parleremo eventualmente, poi sugli hikikomori, se ci sono domande le lascio anche a fine di questo intervento. Quindi iniziamo a dire che la solitudine è una percezione, un disagio psicologico che tra l'altro è sempre più diffuso e che sembra
essere drammaticamente, inversamente correlato, anzi direttamente correlato alla densità popolativa. Questa è una cosa che stupisce, no? Le città più densamente popolate sono tra quelle dove le persone si sentono più sole. Che è assurdo, no? Noi pensiamo nei paesini magari dove ci sono poche case, poche persone, insomma, sono magari sperduti, lì magari la solitudine si sente di più. E invece no, noi oggi dagli studi che abbiamo raccolto sembra proprio che più persone vivono nello stesso luogo, nello stesso spazio, più le persone si sentono sole. Perché? Perché questo ci spinge sempre di più a fingere per costruire un'immagine che probabilmente poi è quella che sì ci porta a essere apprezzati socialmente, ma è quella che poi ci porta a non avere nessuno con cui parlare se ci sentiamo tristi, se abbiamo qualche problema. E questa cosa, come vedremo, riguarda soprattutto gli uomini, ma poi approfondiamo. Qui, in questa slide, voglio farvi una piccola distinzione tra ritiro sociale, che è quello degli hikikomori, e solitudine. Non sempre gli hikikomori si sentono soli, questo può essere una cosa strana per chi non conosce il fenomeno. Cioè l'hikikomori, che è una persona sostanzialmente che vive isolata nella propria camera da letto, spesso senza nemmeno avere contatti con i genitori, e passa gran parte del proprio tempo online, non sempre si sente sola, almeno non sempre nelle fasi iniziali. E magari una persona che esce, sta sempre con altre persone, si sente sola ed è vittima della solitudine molto più della persona isolata. Perché? Perché è appunto una questione di autopercezione. Ci sono ragazzi hikikomori che vivono questa solitudine come una scelta personale, non come qualcosa che subiscono, anzi proprio per smettere di soffrire la solitudine l'hikikomori si convince di non aver bisogno degli altri e magari in questa prima fase dell'isolamento ci riesce anche a convincersi, cioè riesce effettivamente a credere di non aver bisogno degli altri, magari per un momento riesce anche a attuare queste tecniche di sospensione della percezione della solitudine, che però ovviamente si mantiene. Quindi facciamo una prima distinzione, ritiro sociale, una persona che si ritira, l'hikikomori si ritira per mesi, a volte anche anni, potenzialmente per tutta la vita, ma anche un ritiro sociale di qualche ora, no? Per ricaricare le batterie, che ovviamente è fisiologico, è normale, stare da soli, aver voglia di stare da soli per qualche ora, ripeto, lo fanno soprattutto le persone che si stancano a stare con gli altri proprio per la performance che questo richiede. E la solitudine che non ha niente, spesso non ha niente a che fare con l'essere soli in una stanza. Cioè sono due cose diverse. Infatti anche durante il Covid molti hanno sofferto di solitudine, altri no. Perché? Perché semplicemente dipendeva da come uno si percepiva nel contesto sociale, nella rete sociale, anche al di fuori della propria casa. Qua io ho distinto diversi tipi di solitudine, perché anche la solitudine non riguarda tutti allo stesso modo. C'è una solitudine sociale che potrebbe essere descritta come il bisogno, la solitudine risponde sempre a un bisogno dell'essere umano. Noi esseri umani abbiamo tutti bisogno in qualche modo di creare delle reti sociali, chi più chi meno, ma siamo tutti, geneticamente programmati per ricercare relazioni. La solitudine sociale è un bisogno che l'essere umano ha di creare, appunto, di sentirsi immerso in una rete sociale amicale per la maggior parte dei casi, no? Quindi avere amici. Io potrei appunto sentirmi immensamente solo perché non ho amici, però magari ho un partner o una partner. E invece questa è un'altra tipologia di solitudine, la solitudine intima o sentimentale. Cioè io potrei avere tanti amici, sentirmi integrato socialmente, quindi non solo da quel punto di vista, ma sentirmi solo a livello sentimentale. Quindi sentire che mi manca una persona con cui avere un rapporto più intimo, più profondo, più anche per certi versi simbiotico, anche se non è, diciamo, la cosa migliore spesso ed è il motivo per cui le relazioni sentimentali fanno così soffrire quando finiscono, però ecco, capite che io lo vedo spesso, soprattutto perché io come psicologo vedo tanti ragazzi che hanno quella che viene definita una condizione di incel, ovvero di celibato involontario, che è un'altra etichetta di cui mi sto occupando e su cui ho scritto anche il mio secondo libro. Ecco, questi ragazzi hanno, diciamo, spesso una vita normale da un punto di vista lavorativo, hanno degli amici, ma non riescono a trovare un partner o una partner. E questo li fa sentire molto soli. E perché risponde a un secondo tipo di solitudine, capite? Non c'è solo un tipo di solitudine. E un terzo tipo di solitudine, ovviamente queste solitudini si possono mischiare, c'è chi le ha tutte e tre, diciamo, a livello di disagio, ma un terzo tipo di solitudine che oggi porta anche a delle derive pericolose è la solitudine ideologica o identitaria.
Cosa significa? Io ho bisogno, come essere umano, di sentirmi parte di un gruppo che in qualche modo condivide con me dei valori morali, dei valori ideologici, anche dei orientamenti politici, religiosi, perché ho bisogno di sentirmi a livello identitario simile ad altri. No? E questo crea online, per esempio, un fenomeno di polarizzazione che si esplicita anche nella creazione delle cosiddette echo chamber, cioè degli spazi chiusi, dei gruppi chiusi dove le persone si fiondano perché tutti la pensano allo stesso modo. E siccome tutti la pensano allo stesso modo, io innanzitutto non mi espongo a pareri contrari al mio, che fa sempre soffrire, perché è sempre faticoso mettere in discussione le proprie credenze, soprattutto se sono molto identitarie, cioè se fanno parte della nostra identità. Ma soprattutto io cerco persone che la pensano come me perché mi sento meno solo. Perché se qualcuno la pensa come me, io penso, ok, allora non sono solo io che la penso così. E questo mi dà una sensazione di rete. Attenzione, questo non è sbagliato, però online soprattutto si estremizza proprio per questo meccanismo di chiusura al confronto. Se io mi chiudo in una stanza dell'eco, no? Una stanza dove si chiamano stanze dell'eco perché quello che dico rimbalza sulle pareti ed è quello che sento. Perché? Perché se io dico una cosa e tutti dicono è vero, è così, ma non solo è così, è anche più estremo di quello che dici tu, pensate questo a livello appunto ideologico, anche politico, è chiaro che il meccanismo è quello che tutti andremo in una direzione di estremizzazione. Se invece io sono in spazi aperti dove c'è il confronto, dove c'è anche magari la critica, quello mi permette di evitare l'estremizzazione. Ora, quindi chiarito più o meno cos'è la solitudine, vediamo che relazione c'è tra la solitudine e le nuove dipendenze. Qua io ho messo alcune nuove dipendenze, spesso vengono definite anche dipendenze comportamentali, definizione che io non apprezzo particolarmente perché questa definizione serve per distinguere le dipendenze da sostanze, cioè la dipendenza da, non so, cocaina, cannabis, alcol, da dipendenze che non hanno effettivamente una vera e propria sostanza, anche se in realtà appunto il meccanismo che genera dipendenza è molto simile. No? Sempre un meccanismo legato al rewarding, alla dopamina. Poi di questo appunto ne parleranno altri relatori in maniera più approfondita perché sono più competenti di me. Però quello che ci interessa capire è che ci sono delle dipendenze nuove che sono legate soprattutto alle nuove tecnologie, ma non solo, anche ai cambiamenti socioculturali, che sono particolarmente, sembrano essere particolarmente favorite dalla solitudine. Perché non tutte le dipendenze sono generate direttamente dalla solitudine. In realtà, in senso lato sì, cioè queste dipendenze riguardano soprattutto le persone effettivamente che si sentono sole e cercano qualcosa per evadere, per scappare da questa solitudine. Però se noi ci pensiamo, anche la dipendenza da sostanze spesso diciamo, ha una base di solitudine, perché anche se io appunto sto con altre persone, magari inizio a usare sostanze psicotrope perché sto con altre persone, lo faccio sempre per paura della solitudine, perché ho paura di non essere accettato, ho paura di rimanere solo, quindi non lo faccio da solo, sono con altre persone, ma lo faccio per paura della solitudine. Quindi vedete che comunque alla fine la solitudine c'è sempre e come vedremo dopo anche dagli studi scientifici, addirittura per il gambling, ovvero il gioco d'azzardo patologico, la solitudine sembra promuovere questo tipo di comportamento più dell'autocontrollo, cioè una persona che diciamo che è sola è più a rischio di sviluppare dipendenza dal gioco d'azzardo rispetto a una persona che ha uno scarso autocontrollo. L'autocontrollo si intende una difficoltà di posporre il piacere. Siccome queste attività sono tutte legate al bisogno di piacere immediato, alla gratificazione immediata, più una persona è capace di posporre il piacere immediato e più è resistente allo sviluppo delle nuove dipendenze. Gli psicologi da tempo studiano la capacità di autocontrollo e di posticipazione del piacere, fin dal famoso esperimento del marshmallow, non so se l'avete mai sentito nominare, no? È famoso, è ormai iconico, che consiste sostanzialmente nel mettere un bambino di fronte a un marshmallow o comunque a uno stimolo per lui di gratificazione immediata, no? Un piacere immediato, quindi un dolce, diciamo così, e gli si dice, lo sperimentatore gli dice, guarda che se tu non lo mangi, io vado via un attimo, vado via 10 minuti. Se tu non lo mangi, io quando torno te ne porto 2. Questo esperimento serviva a vedere che cosa? Quali bambini riuscivano effettivamente a resistere alla tentazione di mangiare l'oggetto, diciamo, di gratificazione immediata e quali invece cedevano e lo consumavano, giocandosi, diciamo, il raddoppio della posta.
Ecco, questi studi sono stati condotti in varie salse, hanno avuto anche diverse critiche, però quello che si è visto da alcuni studi longitudinali è che i bambini che riuscivano a resistere alla tentazione, cioè alla gratificazione immediata, cioè riuscivano a posporre il piacere, erano quelli che poi riuscivano ad avere un migliore rendimento scolastico, lavorativo, meno tendenze antisociali, minor predisposizione alle dipendenze. Quindi l'autocontrollo, la capacità di posporre il piacere, è fondamentale, ma la solitudine sembra essere ancora più impattante nel generare queste nuove dipendenze. Cerchiamo di capirle, ve l'ho scritto in inglese, anche qua spero di insomma, non farvi un torto, però ve le riassumo brevemente. Gaming disorder è la dipendenza da videogiochi, okay? Non viene chiamata dipendenza da videogiochi, appunto, però questa è la definizione che è stata riportata sul DSM. Porn addiction, la dipendenza da pornografia, probabilmente la dipendenza più diffusa al mondo, mi sentirei di dire. Anche forse più di quella dai social, cioè nel senso è più diffusa quella dei social, il cosiddetto doom scrolling, cioè lo scrollare in maniera diciamo anche compulsiva, annoiata, i social, ma quella da porno è quella più pericolosa a livello di impatto psicosociale, dal mio punto di vista, tra queste. Poi c'è l'internet addiction, che è la dipendenza da internet più in generale, che però diciamo, è vaga, perché poi uno di solito quando è dipendente da internet è dipendente da qualcosa, cioè può essere dipendente dal porno, dai videogiochi, dal gioco d'azzardo, che spesso si gioca online. Internet addiction è un po' una dipendenza a cappello, possiamo dire, riguardo le nuove tecnologie. Può essere anche dipendenza da smartphone, può essere dipendenza da social, quindi in realtà non è proprio corretto definirla, diciamo, bisognerebbe specificare da che cosa si è dipendente. Uno può essere anche dipendente dalle informazioni. Ci sono persone che sono ossessionate da guardare video scientifici e voi direte, bello, no? Cavolo, uno invece di guardare il porno o giocare ai videogiochi guarda video scientifici o di storia. Però anche quello fa male, perché se diventa un'ossessione, cioè un modo per scappare dalla solitudine o da qualche altro disagio, che di solito però la solitudine non va bene, perché è un comportamento ossessivo-compulsivo. L'ossessione è la paura della solitudine, la compulsione è anche guardare continuamente video, perché li guardo per non pensare ad altro. Attenzione, tutte le volte che noi facciamo qualcosa per sfuggire da qualcosa, noi stiamo attuando un comportamento ossessivo-compulsivo e dietro tutti questi comportamenti c'è spesso un disturbo ossessivo-compulsivo. Ora, il workaholism, la dipendenza dal lavoro, questa non è causata direttamente dalle nuove tecnologie, però è causata dai cambiamenti socioculturali. Oggi il lavoro per molte persone è un motivo di gratificazione personale a tal punto che diventa l'unico obiettivo della vita per alcuni, l'unico modo per gratificarsi. E questo ovviamente può essere utilizzato, il lavoro, per scappare dai problemi. Quante volte uno dice sì, mi butto nel lavoro perché ho problemi a casa, mi sento solo, capite? Anche questa può diventare una dipendenza, perché lo uso come fuga. E poi infine il gambling, che è quello diciamo, di cui si parlerà di più in questo spazio, in questo evento. Approfondiamo un po' il gambling, ok? Io qua vi ho riportato alcuni studi, ve li ho riportati in piccolo, spero che si leggano, però ve li spiego, diciamo, ve li illustro. Sono 5 studi scientifici che in vari anni, dal 2015, scusate, dal 2005 al 2022 hanno diciamo, certificato varie interazioni tra la solitudine e la dipendenza dal gioco d'azzardo. Appunto il primo studio, pubblicato nel 2012, ha certificato che la solitudine impatta più dell'autocontrollo. Quindi una persona può avere anche un alto grado di autocontrollo, ma se è sola è predisposta a cadere nel gioco d'azzardo. Ovviamente tutte le dipendenze, sia quelle comportamentali che da sostanze, si basano, come tutte le psicopatologie, su delle predisposizioni. Quindi io potrei essere predisposto alla dipendenza da porno, ma non essere predisposto alla dipendenza da gioco d'azzardo. Potrei essere predisposto alla dipendenza affettiva, che spesso è chiamata anche questa nuova dipendenza, ma potrei non essere predisposto alla dipendenza da lavoro. Dipende, ovviamente dipende da come siamo noi, dipende dalle nostre predisposizioni genetiche, dipende anche dal nostro ambiente, ovviamente, come sempre. Quindi attenzione, non pensiamo che basti la solitudine, perché la solitudine può innescare diverse problematiche, tra cui diverse dipendenze. La solitudine, in questo studio del 2019, spinge i giovani a cercare delle comunità online di gioco d'azzardo. Quindi cosa vedete? La solitudine, io mi sento solo, ho bisogno di altre persone, però faccio fatica a trovare altre persone che abbiano con me
una passione. Quindi magari acquisisco una passione di altri, anche se è una brutta passione, una passione appunto negativa, deleteria, che non è poi una passione, appunto è spesso una dipendenza, però magari viene spacciata come passione, e ricerco queste comunità dove io magari arrivo senza sapere niente di cos'è il gioco d'azzardo e incomincio a giocare. Per esempio, visto che ci sono ragazzi giovani che magari lo conoscono, Twitch è una piattaforma che viene usata da ragazzi anche molto giovani, è una piattaforma di streaming online. È una piattaforma dove inizialmente chi la utilizzava mandava in streaming il gaming. No, infatti è stata accusata spesso anche di favorire la dipendenza dai videogiochi. Come funziona? Ve la spiego per chi non la conoscesse. Ci sono degli streamer, così chiamati, che giocano a dei videogiochi, di solito molto popolari, e mentre giocano si filmano loro, quindi la loro faccia in un quadratino, e il gioco. Quindi io cosa faccio? Non gioco direttamente, ma guardo qualcuno giocare. Anche quello può generare dipendenza. È strano, no? Io dico, se io sono dipendente dai videogiochi è perché ci gioco. Non è vero. Posso anche essere dipendente da qualcuno che gioca ai videogiochi. Particolare questa cosa. Questi streamer diventano degli influencer, cioè diventano delle persone che influenzano altri ragazzi, soprattutto spesso giovani. E non solo li influenzano a giocare ai giochi online, magari anche in modo rabbioso, perché poi spesso questi influencer diventano famosi perché sbottano, bestemmiano, gridano, insultano, spaccano la tastiera, perché dietro il gioco, diciamo... Poi cercheremo di capire quali sono le relazioni, per esempio, tra il gaming disorder, ovvero la dipendenza dai videogiochi, e il gioco d'azzardo patologico, perché non sono così distanti, come tutte le dipendenze, però in particolare queste due hanno proprio delle sovrapposizioni reali, cioè concrete. Però ecco, questi influencer, diciamo, spingono sempre più ragazzi, diciamo, alla dipendenza da videogiochi, ma non tanto per il numero di ore giocate, quanto per l'approccio, un approccio nervoso, non ludico, non divertente, un approccio che è basato sulla frustrazione, sul non riuscire a raggiungere un obiettivo che spesso è infinito, perché i nuovi giochi creano dipendenza attraverso la competizione, non solo attraverso il rewarding, ma attraverso la competizione, cioè attraverso la creazione di classifiche infinite dove l'unico modo che tu hai per finire quel gioco è arrivare primo. Ma neanche quello, perché una volta che arrivi primo c'è sempre qualcuno che ti può superare, quindi fondamentalmente non hai mai vinto del tutto, no? Attenzione, questo poi lo approfondiremo se vi interessa, però i giochi del passato creavano meno dipendenza perché avevano un inizio e una fine. I giochi di oggi tendenzialmente non hanno una fine e creano dipendenza con la competizione. Ecco, quindi questi streamer inizialmente streamavano solo videogiochi, quindi diciamo l'accusa a Twitch era soprattutto quella di favorire la dipendenza dai videogiochi, però vabbè, diciamo sicuramente percepita meno pericolosa rispetto alla dipendenza dal gioco d'azzardo. E infatti il problema è diventato quando su Twitch sono incominciati a spopolare streamer che, pagati tantissimo, parliamo anche di milioni, dalle case di gioco d'azzardo, dai siti online di gioco d'azzardo, hanno incominciato a giocare alle slot machine, hanno incominciato a giocare a poker, hanno incominciato a giocare a tanti giochi che poi appunto con un link loro guadagnavano, perché chi si registrava a quei siti praticamente versava dei soldi, loro guadagnavano una percentuale, ma la cosa più agghiacciante è che spesso chi promuove i giochi d'azzardo guadagna sulle perdite, cioè più una persona che lui porta sul sito perde, più lui guadagna. E quindi c'è questo interesse sottile, anche per esempio per i cosiddetti tipster, cioè quelli che giocano a scommesse, c'è questo interesse sottile tra dare i consigli giusti per far vincere, perché così la gente ci segue, no? Perché entrate nel mio gruppo Telegram dove vi do i consigli sulle schedine di calcio, la gente vince, no? Loro devono dire che ci prendono, perché sennò la gente non entra, ma devono anche farli perdere, perché sennò è chiaro che il problema è che loro guadagnano di meno. Ok, quindi c'è un conflitto di interessi incredibile e ovviamente nessuno di loro vi dirà che ha interesse che voi perdiate. Cercheranno di vendervi il fatto che vogliono farvi vincere perché loro sono buoni, ma come sappiamo bene alla fine vince sempre il banco. Ecco, qua su Twitch questa cosa è stata portata all'estremo. Adesso sono stati fatti dei ban perché molti di questi siti non erano autorizzati in Italia, sono stati sospesi alcuni utenti che giocavano d'azzardo su Twitch, però ha avuto un impatto enorme perché molti di quelli che sono stati esclusi da Twitch perché hanno violato le regole, diciamo, nazionali, si è dovuto attivare proprio il governo, sono andati su siti dove queste regole non ci sono, quindi potevano continuare a giocare d'azzardo. E pensate appunto che
l'indotto che hanno questi influencer è talmente alto che spesso vengono pagati decine di milioni. Molti hanno detto di essere stati pagati decine di milioni, quindi pensate quanto ritorna alle case di gioco d'azzardo. Però ecco, la cosa che ci interessa a noi relativa alla solitudine è che oggi chi gioca d'azzardo spesso entra in queste comunità, che possono essere anche canali Twitch, quindi canali di streaming di video, perché si sente solo, perché vuole stare con altre persone, perché entra, vede questo influencer che ha 1000 follower, che lo seguono in diretta, che ridono, che scherzano, mentre lui gioca alle slot machine, che magari perde e si dispera e piange. E questo lo fanno perché si sentono soli, perché sono da soli a casa, perché non hanno altri stimoli, altri interessi, non hanno altre persone con cui condividere questo tempo. Però, ecco, nonostante negli ultimi anni il gioco d'azzardo sembra crescere soprattutto tra i giovani, i più a rischio rimangono soprattutto gli anziani isolati, perché la solitudine storicamente è stata trattata sempre come un problema degli anziani, no? Per motivi legati al deperimento delle proprie funzionalità cognitive, ma anche per motivi legati alla perdita della rete sociale data l'età. Ecco, soprattutto gli uomini sembrano essere quelli più colpiti dal gioco d'azzardo, cioè dalla dipendenza dal gioco d'azzardo, ma anche le donne, e questo è interessante, questo studio del 2005 ha evidenziato come, sì, gli uomini in generale sono più predisposti alla dipendenza dal gioco d'azzardo, mi verrebbe da dire anche perché gli uomini sono più soli, questa è un'altra cosa che spesso non si dice, tutti gli studi scientifici dimostrano come gli uomini siano meno capaci delle donne di creare relazioni intime e supportive e di conseguenza si sentano più soli. Questo spesso è legato anche al concetto di virilità, che spinge l'uomo a non manifestare le proprie emozioni, che spinge l'uomo a essere orgoglioso di non chiedere aiuto. Ecco, però, nonostante l'azzardopatia, così come l'ho definita, come viene definita giustamente, perché secondo me, piccola parentesi, ludopatia, cioè dipendenza dal gioco, ludo-gioco, non è un termine chiarissimo, perché non è tanto il problema della dipendenza dal gioco, è la dipendenza dall'azzardo. Il vero ludopatico è quello che gode, che prova piacere anche quando perde. Anche questa è una cosa che effettivamente può stupire, ma quando perde il ludopatico comunque prova piacere. E quindi il problema non è tanto il gioco, il problema è la dipendenza dall'azzardo, cioè dal provare quell'emozione, quel brivido tra il vincere e il perdere, ok? E quindi la cosa interessante che è emersa da questo studio è che le donne sembrano essere meno a rischio degli uomini del gioco d'azzardo, ma se noi andiamo a vedere nella popolazione delle donne, quelle che sono più a rischio sono quelle che soffrono di solitudine. Cioè proprio questo studio proprio l'ha chiarito con certezza. E infine, vabbè, l'ultimo studio che vi ho citato, importante, durante il Covid, durante la pandemia, tutte le dipendenze comportamentali e da sostanze sono aumentate. E anche questo probabilmente in parte è legato alla solitudine. E quella dal gioco d'azzardo è aumentata particolarmente, ha avuto un boom veramente pazzesco che ancora oggi, diciamo, ci portiamo dietro perché non è ancora, il trend non è ancora sceso. Ovviamente il gioco d'azzardo è aumentato negli ultimi anni anche perché col Covid siamo tutti diventati più bravi a usare internet, siamo tutti diventati obbligati a usare internet in qualche modo, no? E su internet i giochi d'azzardo hanno dinamiche di dipendenza ancora più devastanti rispetto che andare alla macchinetta o al casino o alla sala scommesse, perché lì, guardate, è particolare, paradossalmente se io vado nella sala scommesse sono meno solo. Perché sì, vabbè, sono influenzato da altri, quindi c'è l'influenza negativa, però magari ho anche dell'influenza positiva, magari dico, non è detto. Online invece di solito sono un po' più solo, quindi o sono in gruppi appunto di tipster, di scommettitori, oppure sono in echo chamber dove tutti parlano di giochi d'azzardo, perché poi il gioco d'azzardo si basa tanto anche su quella che viene definita FOMO. Scusate se vi butto tante etichette inglesi, però poi se volete le approfondisco, ma sono etichette che ormai, soprattutto su internet, sono conosciute. La FOMO, ovvero scritta proprio F-O-M-O, è la cosiddetta fear of missing out, la paura di rimanere fuori, che è quella paura che si innesca quando vedi che gli altri hanno successo nella vita, magari, che ne so, vedi gli altri con gli amici o in discoteca o in un viaggio con la ragazza, che si laureano, e tu ti senti tagliato fuori da questi successi, no? E quindi ti senti di dover recuperare, ti viene la paura di rimanere fuori. Ecco, la paura di rimanere fuori è una delle principali dinamiche psicologiche che genera il gioco d'azzardo.
perché tu vedi che gli altri vincono, guadagnano soldi, e tu dici, ma cavolo, ma sono solo io che non guadagno soldi, sono solo io l'unico, passatemi il termine, stronzo che continua a lavorare, scusate, che continua a diciamo, impegnarsi per guadagnare quei 1.500 euro al mese. Ecco, questo ti fa sentire stupido. E anche per questo io sono molto arrabbiato con le notizie di cronaca, o meglio, non so come definire, le notizie dei giornali, anche a volte riportate da giornali nazionali come il Corriere della Sera, che dicono vincita milionaria nel tabaccaio sotto casa, anziano o giovane vince 2 milioni di euro, 3 milioni di euro. Quelle notizie sono per molte persone predisposte un possibile viatico per iniziare la ludopatia. Ma che notizia è? Ma che no, veramente, ma che notizia è dire ha vinto 3 milioni? Sì, qualcuno vince, la regola funziona così che 99,9 perde e uno vince, ma quell'uno genera un bias, un convincimento che quella percentuale di vittoria è più alta di quello che sia in realtà. Perché? Perché noi esseri umani abbiamo questo bias di rappresentatività, si chiama. Cioè più un evento ci viene rappresentato mediaticamente, più noi lo riteniamo statisticamente probabile. Anche se non è più statisticamente probabile. Di solito per spiegare questo bias viene fatto l'esempio degli incidenti aerei. Se noi veniamo esposti a un incidente aereo ci viene l'ansia di prendere l'aereo, ma magari non abbiamo l'ansia di prendere la macchina, che come sappiamo è più pericolosa mediamente dell'aereo. Ma noi esseri umani funzioniamo così, non ragioniamo per statistiche, ragioniamo per impatto emotivo. L'incidente aereo è un impatto emotivo gigantesco su di noi e quindi ci porta a stimare una percentuale più alta di possibilità che quell'evento accada. Funziona lo stesso con le vincite. Se io vedo la notizia di una vincita, statisticamente mi viene, o se ne vedo più di una magari, perché sono targetizzato, perché poi anche l'algoritmo social funziona così, no? Clicco su una notizia e mi vengono proposte sempre quelle notizie. Allora io incomincio a essere bombardato da notizie di persone che vincono al Superenalotto o ad altri giochi d'azzardo e potrò pensare, ma cavolo, allora non è così improbabile, non è così difficile, non è vero come dicono tanti che non si vince mai. E questo è un danno alla collettività. Allora noi facciamo tutto questo gioco ipocrita a volte di cercare di mettere le sale slot fuori dai centri abitati, lontani dalle scuole, eccetera, eccetera, e poi, bam, sul giornale nazionale ho il più grande, diciamo, meccanismo di creare appunto FOMO, cioè la paura che sono io l'unico scemo che non è capace di vincere soldi. E tra l'altro, qua prima di andare avanti, adesso controllo il tempo perché non vorrei andare lungo, perché poi è difficile parlare col tempo. Quanto ho ancora? Ci siamo ancora, vado avanti ancora qualche minuto. Vi voglio parlare di una delle dipendenze più diffuse in questo momento, soprattutto dei giovani, di cui non parla quasi nessuno, di cui non si cita, che non si cita spesso neanche nei seminari, perché è molto recente per certi versi, che è il trading, soprattutto il trading di criptovalute. Attenzione, qualcuno dirà, ma il trading è un lavoro, no? Non è vero, dipende come viene approcciato. Anche il poker può essere un lavoro, sì, lo è per lo 0, di quelli che giocano. Perché? Perché se tu sui grandi numeri giochi, ci sono alcuni giochi effettivamente dove c'è una componente di abilità. Ok? Nel poker c'è una componente di abilità. Per esempio, ci sono giochi dove non c'è nessuna componente di abilità, tipo il Superenalotto o le slot machine. Lì non c'è nessuna abilità, tu devi fare una mossa ripetitiva, però ci sono giochi effettivamente d'azzardo, considerati d'azzardo, dove c'è una piccola componente di abilità che sui grandi numeri potrebbe anche portare alcune, pochissime persone a essere in guadagno. Ecco, il trading viene venduto come la panacea di tutti i mali, il modo per guadagnare da casa senza fare fatica, ma anche quello è spesso diventa un meccanismo d'azzardo, perché alla fine molti approcciano il trading comprando quella cosa, spesso anche una criptovaluta, e sperando che vada su. Ma tu non sai se va su o giù, cioè spesso non lo sai, cioè, perché la compri senza informarti, senza sapere quello che è. Però te la vendono come un investimento. Vedete, guardate che il gioco d'azzardo è subdolo, perché se tu hai anche tutti gli strumenti per resistervi, perché sei cresciuto con tua madre, con tuo padre che diceva no, non giocare alle macchinette, fanno male, no? Quindi dici no, quelle robe, vedi le macchinette, dici io non ci giocherei mai, è una cosa che non considero, e allora ti senti sicuro. Poi magari entri in una comunità online di youtuber, di persone che cominciano a dirti che loro guadagnano col trading, che sono degli investitori, quindi mettono un cappello anche di valore, no? No, non è gioco d'azzardo, è un investitore, mica un giocatore d'azzardo. E poi entri in quella dinamica e scopri che in realtà di investimento non c'è niente,
è tutto uno scommettere anche usando la cosiddetta leva finanziaria, cioè con la leva tu prendi in prestito dei soldi, puoi guadagnare di più, però poi puoi perdere anche di più ovviamente, e in alcuni casi se non c'è, diciamo, un margine, uno stop loss cosiddetto, cioè un limite alla perdita, tu puoi perdere anche più di quello che metti, cosa che in molti giochi d'azzardo non c'è. In molti giochi d'azzardo tu puoi perdere massimo quello che scommetti. Pensate che nel trading in alcuni casi tu rischi di poter perdere, soprattutto se lo fai su siti non, diciamo, proprio istituzionalizzati, rischi di perdere più di quello che metti, vai in debito, incredibile. Ecco, attenzione, perché molti giovani soprattutto, venendo un po', come dire, dai mondi online, Twitch, YouTube, sono continuamente bombardati da questi cosiddetti fuffaguru, vengono chiamati così, questi guru della finanza che vivono a Dubai, hanno le super macchine, fanno una vita di lusso e ti dicono che loro la fanno perché fanno trading. E tu dici, ma cavolo, ma lo voglio fare anch'io trading allora. Compra il mio corso online, compri il corso online che magari ti costa anche un sacco, e poi incominci a fare trading, e anche qua le statistiche ci dicono con certezza che la stragrande maggioranza dei trading perde, è in perdita. Alcuni di tanto, alcuni poco, ma sono pochi quelli che guadagnano. E quindi anche lì rischia di essere un gioco a somma zero, cioè dove se qualcuno vince qualcuno sicuramente perde, e soprattutto sono più quelli che perdono di quelli che vincono. Ma quello che cambia è soprattutto l'approccio. Chi di solito vive col trading, cioè lo fa di lavoro, ma lo fa a tempo pieno, cioè lo fa con un certo tipo di dedizione. Io non voglio dire che ovviamente non è un rischio anche quello, però è diverso l'approccio, è proprio diversa la mentalità. Lì è anche una conoscenza matematica, devi avere anche delle competenze. Qui, nella maggior parte dei casi, in queste comunità si fa solamente gambling. Però, ecco, ripeto, bypassa le tue resistenze, gli tuoi strumenti, perché non te la vende come gioco d'azzardo, perché non ha quelle caratteristiche del gioco d'azzardo, non ha quelle luci, quelle cose che attirano i giocatori nelle macchinette oppure nei casinò. Ti sembra una cosa istituzionale, ti sembra una cosa anche da professionisti, magari si presentano con la giacca, la cravatta, si dicono che sono dei broker, no? Capite? È un rischio questo, perché non abbiamo gli strumenti per contrastare questo tipo di segnali. Finisco la mia relazione mostrandovi alcuni dati sul contesto italiano, perché gli studi che vi ho mostrato sono sull'azzardopatia e sul contesto internazionale. Qua io vi riporto uno studio dell'Istituto Superiore di Sanità relativo al 2023, che ha parlato anche di Hikikomori, che è stato molto interessante, che ha stimato circa 50-60 mila casi di ritiro sociale nelle scuole, ma che poi è andato anche a indagare altre problematiche della generazione Z. Tra cui c'è anche l'Internet Gaming Disorder. Qua da questo ho riportato due dati, due tabelle, perché lo studio è lungo e non voglio tediarvi, però è interessante capire che, per esempio, chi gioca ai videogiochi, che spesso è comunque una dipendenza simile al gioco d'azzardo, perché è vero che non perdi soldi, ma è sempre legata ai meccanismi di ricompensa e soprattutto è un tipo diciamo, di dipendenza che può legarsi anche alla dipendenza economica. Cioè, vi spiego, giusto per fare da ponte tra la dipendenza da gioco d'azzardo e la dipendenza da videogiochi. Molti giochi d'azzardo sono chiamati anche videogiochi, perché sono di fatto giochi online, no? E molti videogiochi hanno delle componenti di gioco d'azzardo. Per esempio, tempo fa c'era stata una polemica su un videogioco dove tu pagavi, non so, un prezzo fisso, non so, 10 euro, 20 euro, 100 euro, e compravi un baule da cui uscivano dei reward vari. Queste ricompense potevano essere estremamente di valore, perché poi potevi venderle all'interno del gioco, oppure molto poco di valore. Quello è un videogioco. Però c'era una componente di gioco d'azzardo, perché tu compravi questo baule, non sapevi cosa usciva, e allora eri invogliato a comprarlo in continuazione questo baule. Ma, ripeto, la gamification, cioè il rendere la dipendenza sempre più giocosa, è un meccanismo di tutti i giochi d'azzardo. Se voi andate sui siti di gioco d'azzardo, adesso molti sono giochi però dove tu metti soldi. Pensate anche, per esempio, al cosiddetto fantacalcio, che tutti conoscono. Il fantacalcio lo conoscete. Il fantacalcio è diventato nel tempo anche un gioco d'azzardo, perché non il fantacalcio con gli amici dove metti 10 euro all'inizio e poi, ma ci sono dei giochi dove tu scegli i giocatori e quotidianamente ogni turno di gioco
puoi vincere o perdere soldi in base a come vanno i tuoi giocatori. Quello è un meccanismo che parte dal fantacalcio, quindi un gioco, diciamo, nazionale popolare molto visto come innocuo, ma che sul fantacalcio crea una dinamica di gioco d'azzardo. Quindi vedete sempre nuovi modi per far entrare le persone, abbassando la percezione di rischio, quindi nascondendo il gioco d'azzardo, ma poi infilandocelo. Quindi gaming disorder e gioco d'azzardo sono molto simili per certi versi e spesso sovrapponibili. E guardate qua il dato drammatico. Secondo questo studio, i più giovani sono ancora, cioè dagli 11 anni, sono ancora più a rischio di videogiocare in modo compulsivo rispetto a quelli di 17 anni. Come si spiega questa dinamica? Perché ovviamente più sei giovane, più hai magari meno strumenti per renderti conto anche del problema. E quindi è chiaro che noi da una parte ci troviamo delle software house milionarie che creano questi videogiochi con l'intento di generare dipendenza. Questa è una cosa oggettiva, cioè studiano i videogiochi per cercare di generare dipendenza. E dall'altra parte ti trovi dei bambini che ovviamente non hanno grandi strumenti per battere gli ingegneri, spesso anche gli psicologi, magari delle grandi software house che investono miliardi per generare dipendenza. Quindi l'unico modo che abbiamo per proteggere questi bambini è cercare di limitare la loro esposizione ai giochi che generano dipendenza. Perché non tutti i videogiochi generano dipendenza, Ci sono quelli che generano più dipendenza e quelli che la generano di meno. Tra l'altro negli ultimi anni, questo è un altro meccanismo molto drammatico, e concludo, si è diffusa la pratica delle software house di dare i giochi gratuitamente. Vi ricordate il vecchio meccanismo che si diceva nel consumo di sostanze psicotrope, la droga, no? Io ti do la sostanza, te la regalo, tu ne diventi dipendente, poi torni e me la compri, no? E fanno la stessa cosa con i videogiochi. Io te lo regalo, io lo pago tantissimo quel videogioco, perché per svilupparlo ci metto anni, un sacco di investimenti, ma poi te lo regalo, perché tanto poi monetizzo in altro modo. Monetizzo facendoti comprare cose, creando dinamiche di gioco d'azzardo dentro il gioco, e però te lo do gratis. E quelli sono i giochi più giocati oggi. Se voi andate a vedere Fortnite, adesso mi ricordo neanche se Fortnite è gratuito, però forse sì, ma sicuramente League of Legends, che è uno dei più giocati del mondo, sono gratis. Cioè tu li puoi scaricare da oggi a domani. Un bambino di 11 anni, se deve pagare anche 20 euro per un gioco, magari non lo compra perché non ha la carta di credito, non ha i soldi, ma se io te lo do gratis, come faccio a controllare che tu non sei dipendente? Una volta che ne sei dipendente lo sai già, cioè quando io me ne accorgo spesso, genitori, a volte il bambino è già dipendente da quel videogioco perché se l'è scaricato in autonomia, ha iniziato a giocarci, e voi direte, ma non deve avere il computer e internet a 11 anni? Beh, a quell'età incomincia a essere richiedente, no? Soprattutto lo smartphone, no? Anche il computer. Quindi veramente finisce che tu ti ritrovi un ragazzino che gioca tutto il giorno a un videogioco che tu non gli hai comprato, ma che lui è scaricato in maniera autonoma e che a quel punto non riesce più a distaccarsene. Qua vediamo un'altra tabella interessante estrapolata da questo studio che, soprattutto sulla popolazione 11-13, appunto quella più giovane, che ci fa vedere come sono distribuiti i problemi, diciamo, di impulsività, di depressione e di ansia sociale nella popolazione in cui è stato identificato l'IGD, l'Internet Gaming Disorder, quindi la dipendenza da videogioco compulsivo, e quelli che non ce l'hanno, nella colonna di sinistra. Voi vedete che quelli che ce l'hanno hanno molta più ansia sociale grave o moderata. Ok? Vedete, ansia sociale nessuno lieve, chi non ha dipendenza da videogiochi è appunto più alto rispetto a quelli che invece hanno la dipendenza da videogiochi, che hanno tanta ansia sociale. Quindi vedete il collegamento tra l'ansia sociale, l'isolamento e l'abuso di videogiochi, che poi, ripeto, dipende dalla predisposizione, perché uno abuserà dei videogiochi, un altro abuserà dei porno, un altro abuserà di tutte e due, un altro abuserà di qualcos'altro, ma la solitudine è alla base. La depressione, guardate, molto grave, depressione molto grave o moderata, in chi ha il disturbo da dipendenza ai videogiochi, è molto più elevata, diciamo, i sintomi depressivi sono molto più elevati. E anche l'impulsività, quindi c'è anche un problema proprio legato alle dipendenze in generale. L'impulsività, ovvero l'incapacità di gestire, di resistere all'impulso, in questo caso all'impulso di piacere, di gratificazione immediata, è molto più alta.
Concludo facendo vedere questo articolo di un videogioco che abbiamo, con cui abbiamo collaborato come Associazione Kikomori Italia, dove appunto l'obiettivo è proprio quello di coinvolgere i ragazzi Kikomori e per dimostrare anche che si possono creare dei videogiochi utili, perché non voglio demonizzare i videogiochi possono essere anche molto formativi, possono essere arricchenti, possono essere particolarmente anche efficaci, addirittura funzionali a combattere l'isolamento sociale. Quando era uscito Pokémon Go, ve lo ricordate quel gioco dove di realtà aumentata, dove tu potevi catturare i Pokémon? Lì sono stati fatti diversi studi che hanno dimostrato come nei paesi in cui si è diffuso più Pokémon Go la solitudine è diminuita. Perché? Perché quel videogioco ti portava fuori casa, in quanto meno ti portava all'aria aperta, ti portava a interagire con altre persone, poi ti portava anche a essere tirato sotto perché non guardavi dove andavi, e va bene. Però sulla solitudine ha avuto un impatto positivo, a testimonianza che il problema non è tanto il videogioco inteso come categoria di prodotto. Il problema è come viene costruito il videogioco, cioè se il videogioco viene costruito per generare dipendenza, solitudine, frustrazione, eccetera, che sono meccanismi appunto che alle software house interessano, perché ovviamente io ho interesse affinché tu rimanga più sul mio prodotto possibile, così come i social, no? Hanno interesse affinché tu rimanga lì perché guadagnano più soldi, ma il nostro interesse qual è? Il nostro interesse non è quello, ovviamente. Il nostro interesse è diverso da quello di chi ci vende il prodotto. E questo dimostra che si possono creare dei videogiochi anche per agganciare gli hikikomori, per aiutarli, per creare delle interazioni che siano positive, che li facciano riflettere. Ovviamente sono videogiochi meno di appeal, magari che ti stimolano di meno, però diciamo, questo ci dimostra come il problema non è il mezzo, ma cioè, nel senso è lo strumento, come lo si utilizza, ma anche come lo si crea. Okay? Quindi non i videogiochi è un problema. Infatti, quando i genitori di ragazzi isolati mi dicono mio figlio sta tutto il giorno al computer, io gli chiedo sempre cosa fa il computer però, perché può fare tante cose, alcune più gravi, alcune più pericolose, altre meno. E loro mi dicono, non lo so, però quello è importante, se tu non sai cosa fa il computer, non sai quanto può essere problematico il suo utilizzo del computer. E non contano solo le ore, perché è chiaro che un ragazzo isolato, ritirato, come un hikikomori, userà tanto il computer, anche perché è l'unico modo che ha per rimanere in contatto col mondo esterno. Ok? Quindi non è il problema che ci sta tanto, il problema è cosa ci fa. Perché se lui ci gioca, ma è sempre frustrato, innervosito, spacca gli oggetti perché perde, oppure sta tutto il giorno a guardare materiale pornografico, oppure appunto gioca d'azzardo, e beh, lì è diverso che se magari scrive, legge. Ok, anche quelle possono diventare dipendenze, perché ricordiamocelo, tutto potenzialmente può diventare una dipendenza, ma ovviamente ci sono alcuni comportamenti più a rischio, più pericolosi, perché hanno dinamiche più, diciamo, dopaminiche e altri meno. Anche leggere può diventare una dipendenza, però chiaramente è più difficile perché la gratificazione della lettura non è spesso immediata, non è spesso così forte e impattante come la dipendenza da un videogioco. Ecco, quindi questo volevo dirvelo. Basta, io credo di aver detto tutto, vi ringrazio per l'ascolto, ovviamente rimango a disposizione per domande, sia sul tema della dipendenza e della solitudine, ma anche se vi interessa sul tema dell'ikikomori. Grazie Marco Crepaldi. Grazie. Diamo subito la parola al professor Ghion per un intervento o anche una prima domanda se desidera. Grazie, buona giornata a tutti. Io intanto vorrei intervenire per ringraziare per questa occasione di confronto, per tutti gli eventi che sono organizzati in questa settimana, che sono sicuramente eventi formativi che a noi come scuola interessano moltissimo. E io partecipo perché sono convinto che dobbiamo affrontare insieme questi problemi, chiamiamoli sociali, che nessun ente, la scuola, può farlo da solo. Adesso si parlava in pratica di solitudine, nessuna persona cresce bene, felice da sola. Ma anche le istituzioni hanno bisogno di lavorare insieme per affrontare i problemi comuni che abbiamo. Potrei riassumere così: lavoriamo insieme perché le persone siano più felici. Noi lo facciamo come scuola, è un ambiente particolare, però abbiamo bisogno del contributo dell'ASL, abbiamo bisogno del contributo delle associazioni, delle istituzioni civili, quindi in questo sforzo mi trovo bene e auspico che possiamo continuare
negli ambienti nostri, ma anche come in questo caso nella città, a dare messaggi di questo tipo. Lavoriamo insieme per le persone. Poi un'altra cosa che vorrei sottolineare, a fronte anche di quanto è stato detto oggi, la ricchezza e il valore della scuola come luogo in cui si sperimenta la presenza relazionale. Finora abbiamo sempre parliamo di scuola come luogo del sapere, però la scuola è anche il luogo dove le persone si incontrano, dove si incontrano le diversità. I ragazzi e le ragazze imparano, insieme agli adulti, a vivere, a confrontarsi con le diversità. Sono dei luoghi di crescita, io credo molto anche a questo, al valore della scuola. Chiaramente ci sono molti episodi di ragazzi e ragazze in difficoltà e anche di ritiro sociale nelle nostre scuole. Anch'io diversi allievi in questa situazione, però la scuola, non ho mai trovato situazioni di rifiuto netto della scuola come scuola. Ci sono sempre altri problemi, altre situazioni e la scuola in ogni caso, secondo me, deve rimanere un luogo aperto dove le persone si sperimentano e dove trovano anche aiuto, confronto. Detto questo, vorrei porre una domanda molto semplice al dottor Crepaldi dalla sua visuale. Si discute parecchio nelle scuole, negli ambienti, attualmente anche mi pare alla Camera e al Senato, sul valore della strumentazione scolastica e sugli strumenti digitali che i ragazzi utilizzano a scuola. A scuola, che poi non utilizzano solo a scuola, li utilizzano anche a casa in ogni momento della loro vita. Allora chiedo quanto secondo lei l'utilizzo dello smartphone, del tablet o del computer con collegamento a internet ha complicato le nostre relazioni, quanto può essere causa di queste situazioni di solitudine, chiamiamola negativa, o come invece possono essere anche occasione di maggiore integrazione. E cosa pensa lei eventualmente di proposte di rifiuto dell'uso di questi strumenti, oppure il divieto, il diniego? Ecco. Come secondo lei dovremmo rapportarci di fronte a questo problema? Grazie della domanda. Non è facile rispondere a questa domanda, quindi provo a dare la mia opinione, poi magari sentiamo anche le vostre. Io penso che sia giusto vietare a scuola i dispositivi elettronici personali, perché su quei dispositivi è impossibile controllare tutto quello che uno ci può installare e di conseguenza, ripeto, la maggior parte di noi è dipendente da qualcosa che ha sullo smartphone, ma anche a me capita, non è che solo i ragazzi giovani, nel senso chiunque usi molto i social o anche giochi alle applicazioni sul cellulare inevitabilmente sarà tentato di distogliere l'attenzione da qualcosa per buttarcisi. Però allo stesso tempo penso che se la scuola fosse in grado di fornire dei dispositivi, diciamo, messi dalla scuola con delle applicazioni utili allo studio e quindi controllate, allora lì può essere solo che positivo, nel senso che sono convinto che la tecnologia non può essere tolta, ma dobbiamo imparare a usarla e per imparare a usarla dobbiamo anche inizialmente magari usare delle forme controllate di quella tecnologia. Infatti anche quando uno è dipendente da internet o dai videogiochi e viene magari portato anche in delle comunità che adesso stanno nascendo anche in Italia, magari disperse nella natura, nel verde, quelle comunità senza tecnologia dove non c'è connessione internet, sì, è utile nella fase iniziale per proprio pulire completamente il campo, la tua vita, il tuo ambiente da questi strumenti di cui tu sei ossessionato. Però una cosa importante da capire è che io poi te li devo reintrodurre. Mentre la sostanza io la scalo fino a toglierla, e quindi tu dopo cerchi di vivere senza bere alcol, senza usare sostanze, io la tecnologia non te la posso togliere, perché io te la tolgo nella comunità, ma quando tu esci dalla comunità è ovunque, e anzi ti servirà magari per lavorare, anche per intessere delle relazioni. Quindi io te la devo, quando tu sei dipendente, te la devo scalare, come tutte le dipendenze, e poi te la devo reintrodurre facendoti abituare a un uso consapevole.
Poi la domanda è, ma vinceremo mai contro le multinazionali come Meta, che generano dei social sempre più, diciamo, assorbenti, contro le software house? Cioè, vinceremo mai? L'essere umano sarà mai in grado? Non lo so, è difficile. Probabilmente una qualche forma di dipendenza la svilupperemo tutti, però innanzitutto la preveniamo sui più giovani, che sono quelli magari più fragili da questo punto di vista, non sempre, però magari sì, e soprattutto ci proviamo quantomeno a insegnare a utilizzare questi strumenti. È chiaro che se tu dai lo strumento, anche genitore ma anche insegnante, a un bambino e non fai nulla per insegnare, a provare quantomeno a insegnargli a utilizzarlo, è chiaro che lo esponi a un rischio. Poi lasciamo stare che molti genitori di oggi non sono nativi digitali, quindi sono gli ultimi che sanno insegnare ai figli, di solito sono i figli che insegnano ai genitori. Però diciamo, i genitori del futuro, che magari anche loro sono nativi digitali, dovranno avere questo ruolo di transizione, quindi di spiegazione. Anche a scuola, secondo me, non dobbiamo creare delle scuole dove la tecnologia è mal vista, dove dobbiamo usare solo le lavagne col gessetto. No, la tecnologia ci sta, è importante, è utile che anche i giovani inizino magari a programmare, conoscano magari grazie alle nuove tecnologie, ma non il mio cellulare, perché il mio cellulare è pieno di cose che mi interessano a me e che mi distraggono e basta. Quindi sono d'accordo sul vietarlo. Grazie, abbiamo anche delle domande dalla sala, quindi io invito 2 spettatori di eccezione a raggiungerci qui vicino per fare 2 domande a Marco Crepaldi. Loro sono Andrea e Giulia, quindi faranno insieme queste domande e poi Marco Crepaldi risponderà. Prego Andrea. Allora, buongiorno, sono Andrea della scuola Giacomo Sichirollo. Allora, ho una domanda. Allora, tu come hai fatto a appassionarti a questa causa? Cosa ti ha ispirato? Grazie. Grazie mille. Sentiamo anche faccio tutte e 2 e poi vi sì, rispondo. sì, grazie. Buongiorno a tutti, sono Giulia da Giacomo Sichirollo e volevo chiederle come facciamo a capire se stiamo usando troppo il telefono, se ci stiamo isolando. Grazie. Okay, grazie mille. No, due domande interessanti. Approfondisco come ho iniziato a occuparmi io di questa causa. In realtà per caso, non perché me ne abbiano parlato all'università, ma perché io in quegli anni, quando avevo 22 anni, guardavo tanti cartoni animati giapponesi e ovviamente guardando i cartoni animati giapponesi sei influenzato dalla cultura giapponese e, cosa che non ho detto, perché non ho parlato di Hikikomori e mi sono dimenticato, Hikikomori è una parola giapponese perché in Giappone il problema è molto più diffuso che in tutto il resto del mondo, tanto che all'inizio si pensava fosse una sindrome culturale, ma in realtà oggi abbiamo capito che non è specificatamente culturale, anche se la cultura giapponese sembra essere particolarmente prolifica per questo fenomeno. E io, guardando quindi un cartone animato giapponese che, insomma, diciamo, di cui ero appassionato, ho scoperto questa parola e da lì ne sono stato un po' folgorato perché ho sentito in qualche modo un'affinità, no? Ho sentito in qualche modo di avere delle cose in comune e quindi ho deciso poi di approfondirlo anche a livello professionale perché ovviamente è una cosa che ritenevo essere molto sottovalutata, quindi anche, diciamo, sia come causa, diciamo, sociale, perché penso che sia utile, soprattutto l'associazione nasce dal bisogno dei genitori, perché io dopo la tesi di laurea che ho scritto su questo tema ho aperto il blog ikikomoritalia.it, che poi è diventato una sorta di punto di riferimento per i genitori di tutta Italia che hanno questo problema e da questi genitori poi è nata l'esigenza di creare un'associazione. Oggi non sono più da solo come all'inizio, ma siamo centinaia, migliaia in tutta Italia, soprattutto genitori, che hanno tutti questo problema di avere un figlio isolato. Noi come associazione facciamo dei gruppi di automutuo aiuto in tutta Italia, ce ne sono qua anche in Veneto, dedicati a questi genitori con degli psicologi convenzionati con l'associazione che seguono questi gruppi, proprio per aiutare questi genitori a ricucire l'alleanza con i figli, proprio perché spesso i ragazzi hikikomori non parlano o non hanno grandi rapporti con i genitori. Quindi noi aiutiamo questi genitori a capire come rapportarsi con loro e riuscire quantomeno ad aprire la prima porta, che è quella della camera da letto. Poi c'è la seconda porta, che è quella della casa, e lì di solito, senza un intervento psicologico, psicoterapeutico o quantomeno educativo domiciliare, è difficile. Però, diciamo, la prima porta la deve aprire il genitore e lì noi aiutiamo questi genitori disperati. Vi assicuro, io
come associazione, noi come associazione riceviamo decine di richieste d'aiuto a settimana da tutta Italia, quindi è un dramma. Quindi me ne sono interessato inizialmente per curiosità, poi perché ho visto che comunque il problema era molto diffuso anche in Italia, e poi quando è nata l'associazione ovviamente mi sono preso anche in carico tutta la parte divulgativa, di formazione, eccetera, eccetera. Per rispondere alla seconda domanda, come facciamo a capire quando stiamo diventando dipendenti? Allora, qua, ripeto, non c'è una risposta univoca. Per il gaming disorder sono stati stabiliti 3 criteri dall'OMS, perché la dipendenza da videogiochi è stata riconosciuta dall'Organizzazione Mondiale della Sanità come una psicopatologia, ok? Così come l'internet addiction. Non tutte queste nuove dipendenze sono riconosciute a livello ufficiale, però diciamo... Quali sono i criteri per capire? Non c'è il criterio temporale. Cioè, l'Organizzazione Mondiale della Sanità non dice sei dipendente dal cellulare o dal videogioco se giochi più di X ore. Ok, se ne sanno, salutiamo i ragazzi. Ok, grazie mille della partecipazione. Concludo la risposta alle domande. Buon rientro. Continuo. Non c'è il criterio temporale, quindi non è che se io gioco un'ora non sono dipendente, se ne gioco 10 sono dipendente. Non è detto, io potrei anche giocare un'ora ed essere dipendente a patto che questo gioco va in qualche modo a creare un disinteresse rispetto all'altra area della mia vita. Mi spiego meglio. Se io per giocare rinuncio alle attività sociali, rinuncio al mio lavoro, sto male, soffro, anche se gioco un'ora e poi passo tutto il resto del giorno a pensare a quell'ora che ho giocato, cioè quell'ora impatta sulla mia salute mentale negativamente in modo tale che anche giocando un'ora al giorno io sto male, io sono comunque dipendente. Se io gioco 5 ore, ma al di là di quelle 5 ore io riesco a vivere una vita normale, avere degli amici, avere un lavoro, avere delle passioni altre, io non sono dipendente. Quindi non è un criterio temporale, è l'impatto psicologico che quell'attività genera sulla mia vita e quanto va a deteriorare la mia salute mentale. Grazie, abbiamo salutato nel frattempo le ragazze e ragazzi del liceo Sichirollo di Rovigo, che ringraziamo per averci raggiunti qui, auguriamo buon rientro e abbiamo un'altra domanda dal pubblico, prego. Salve, sono Angie e avevo una domanda inerente alla solitudine. Allora, in una società, come dicevamo, di maschere, in cui c'è data la possibilità di presentarci principalmente attraverso i social, attraverso curriculum, attraverso gruppi, e magari vogliamo effettivamente sfidare quella che è la solitudine, perché alla fine siamo animali sociali e abbiamo bisogno di legare, e iniziamo a richiedere dei rapporti veri, ma il contesto in cui stiamo non ci richiede di voler essere veri, cioè lo stesso avere tanti follower porta ad avere tanti contatti, a voler essere cercati. Avendo un contatto vero, dimostrando le proprie debolezze, le proprie paure, il proprio dolore anche, che non è obiettivamente, cioè è quello che in un certo senso penso che si eviti nella solitudine. Vedo moltissime persone che anche con il lavoro evitano di pensare ai problemi a casa, come dicevamo prima, e che quindi diventano interessanti come persone da conoscere, da frequentare nel momento in cui hanno una funzione, in cui sono utili. Nel momento in cui noi perdiamo quella che è la sicurezza, l'utilità, quello che effettivamente ci afferma come entità utile, parte di questa società, come possiamo chiedere di avere dei rapporti sinceri rinunciando a questo, rinunciando al dover dare qualcosa di utile? Grazie, è una domanda molto profonda. E effettivamente l'ikikomori, soprattutto in Giappone, sembra essere legato a questa sensazione di non essere utili, cioè di non avere una funzione sociale, anche perché il Giappone è una società collettivistica, quindi il mio successo individuale è legato al successo che io do alla mia nazione. Però anche in Italia, nonostante l'individualismo più diciamo, presente nella nostra cultura, quindi il mio successo non è per forza legato al successo della nazione in cui vivo, comunque c'è questa sensazione da parte degli hikikomori di non essere utili. È interessante, cosa vuol dire essere utili, dare valore? È solo legato all'altruismo? Prego.
da pensare attualmente è quanto noi possiamo contribuire alla società. Siamo in una società effettivamente molto capitalista e sembra quasi che quello che noi veniamo pagati sia effettivamente Sì. il nostro valore, quando Sì. effettivamente non, cioè o veniamo pagati o veniamo riconosciuti, nel caso dei social, perché obiettivamente anche quando abbiamo tantissimi follower, quello che noi pubblicizziamo è anche quanto guadagniamo, le persone sono interessate a capire quanto guadagniamo. Status, In certo. molti contesti lavorativi anche sento persone che parlano di questo è un uomo di 15.000 euro al mese, se dobbiamo parlare di stipendio, questo è un uomo che ha studiato, quindi la sua scuola vale determinati soldi, il tempo è diventato quasi la quantitativa della nostra stessa importanza. E in un mondo in cui la salute mentale, mettiamola così, il fatto di volersi bene, di riuscire a prosporre un piacere che magari è effettivamente un percorso psicologico, al dire ok, aspetto a lavorare per poter stare meglio e poter lavorare in un modo più costruttivo e più benevole per me stesso. Come possiamo aspettare di avere rapporti veri, essendo che se non sei una persona per cui vale la pena investire il proprio tempo, di conseguenza il proprio denaro, conoscere? Sì, chiaro, la tua è una critica, diciamo, al modello sociale attuale che in gran parte condivido, nel senso che nel momento in cui il valore personale è stabilito in base al valore economico, che secondo me è sbagliato, perché il valore di una persona dovrebbe essere stabilito in base all'impatto positivo che ha nella società, che poi guadagni, non è un problema ovviamente, però se io guadagno vuol dire che devo creare valore, questo valore che io creo mi viene restituito in teoria sotto forma di denaro, però se l'unico motivo per cui io faccio qualcosa non è per creare valore, ma per guadagnare anche a danno degli altri, no? Quindi magari truffando, vendendo cose che non sono... allora lì sì che si crea il problema dell'inversione dei fini con i mezzi, no? Il fine è il benessere psicologico, il mezzo è il denaro, invece adesso il fine è il denaro e anche a discapito del benessere psicologico. Quindi quello che dici giustamente tu è vero, che questo genera un meccanismo di masking, no? Cioè le persone mascherano la propria competenza, il proprio status socio-economico per cercare di attirare più follower e di conseguenza più soldi. Però ecco, questo penso e spero che non lo facciano tutti. Ecco. Penso che sia più una cosa che arriva dagli influencer e dall'utilizzo che loro fanno dei social. Io credo che molte persone, che magari oggi non sono neanche sui social, perché non tutti sono sui social, sempre più persone se ne stanno allontanando, magari hanno una filosofia di vita diversa, dove il valore di una persona non è dato solo dai follower, non è dato solo dai suoi soldi, ma è dato anche da altro. Lo spero, però capisco la critica, cioè nel senso è corretto. Sì, dico un'ultima cosa Sì. e poi basta e ti ringrazio. È proprio il fatto ritornando alla solitudine, il fatto di se io anche volessi coltivare un rapporto vero, perché magari dopo a un certo punto la solitudine mi pesa, riconosco di avere diversi bisogni, di volere qualcos'altro dei miei rapporti, in un contesto in cui tutto il resto delle persone non mi concede la possibilità di creare un rapporto vero, come posso uscire da questa cosa? Quello che sentono molti hikikomori, cioè il fatto di non avere nessuno con cui condividere, diciamo, la propria umanità, la propria sincerità. L'unico modo è continuare a esporsi a contesti sociali vari, quindi non fermarsi all'online, cercare di variare diciamo, il proprio contesto e imparare a selezionare le persone che siano più trasparenti, più sincere e più realmente supportive. Io credo che ci siano, solo che non sono facili da trovare. Se io vado a scuola, magari tutta la classe mi prende in giro, tutta la classe mi volta le spalle, magari ci sono pochi bulli, però gli altri sono conniventi, sono mertosi, no? Allora lì è chiaro che il problema, per esempio, è la capacità delle persone che non sono d'accordo di esprimere il proprio disaccordo, quindi di esprimere la propria umanità in modo tale da essere riconosciuti dagli altri come persone sincere, vere. Quindi l'unica soluzione, e non è diciamo esaustiva, però l'unica soluzione è continuare a cercare persone, a selezionare quelle persone che effettivamente ci danno la possibilità, anche fosse solo una. Guarda, ti dico, una persona potrebbe avere anche un solo amico, un solo affetto, però potrebbe non sentirsi solo, perché con quella persona magari ha un legame talmente profondo da sentirsi apprezzato, benvoluto e stimato, però è ovvio che se hai solo una persona, il rischio è che perdendo quella persona tu non abbia nessun altro, quindi per questo è importante avere una rete sociale ampia, così che diciamo, hai alternative, ecco. È brutto da dire, però è così. Però veramente uno può anche non sentirsi solo se ha una sola persona con cui si sente bene, e questa credo che si possa trovare.
La ringrazio. Grazie a te. Grazie a te. Abbiamo ancora con noi la quinta F del liceo artistico e quindi abbiamo un'altra domanda. Buongiorno, sono Sabrina, appunto ho questa domanda da parte della quinta F della mia classe. Nelle scorse settimane con i nostri professori di religione che ci ha accompagnati oggi abbiamo affrontato questo tema degli hikikomori e nei vari dibattiti che abbiamo fatto siamo arrivati spesso a chiederci poi quali sono i modi con cui è possibile uscire da questa situazione, ovviamente nel limite del possibile, perché anche noi abbiamo provato a dare le nostre interpretazioni, ma ci farebbe piacere poter ricevere un'ulteriore risposta. Grazie, no, sì, questa è una domanda diciamo, assolutamente pertinente, ma anche a cui non è facile rispondere. Vi provo a rispondere in maniera rapida, perché non so neanche quanto tempo mi rimane, quindi vabbè, una decina di minuti. Diciamo che il modo migliore per uscire dai hikikomori è riuscire a trovare uno stimolo intrinseco, cioè qualcosa per cui io desidero vivere e per cui desidero affrontare le mie paure. Perché l'ikikomori nasce da un'ansia sociale, quindi da una paura, che mi porta a stare sempre più solo e mi porta a stare sempre più bene da solo, ok? Però molte persone capiscono che stare da solo non è appunto una cosa che risolve il problema. Infatti più l'ikikomori sta solo, più cronicizza l'isolamento, perché diventa sempre più, diciamo, debole socialmente, perde i contatti. Però cosa fa l'ikikomori? Si convince che stare da solo è la soluzione del suo problema o che non c'è alternativa alla solitudine. E questa convinzione razionale è quello che poi genera l'ikikomori, perché se fosse solo ansia sociale, molti di noi hanno ansia sociale e la combattono. Magari, so, anche te magari sei un po' in ansia, però fai la domanda perché? Perché pensi che sia utile, no? Perché pensi che questo ti migliori. E l'ikikomori no, si convince che questa non è la strada giusta da fare. E quindi noi dobbiamo aiutare l'ikikomori a capire che innanzitutto la solitudine è un'autodistruzione e non può portare che al declino più totale dell'essere umano, nel senso proprio in tutti i termini. E aiutarlo a capire però perché vale la pena vivere. Infatti tanti hikikomori alcuni hikikomori riescono a uscire grazie a delle passioni o a delle battaglie. Per esempio un ragazzo hikikomori è uscito grazie a una passione per la musica, è riuscito a diventare un produttore musicale, è ancora timido, è ancora chiuso, ma ha ancora fatica, però ha lottato contro la propria solitudine. Un altro ragazzo hikikomori ha iniziato a protestare per l'ambiente. Perché? Perché aveva sono molto morali, hikikomori, molto anche sensibili, e anche quindi soffrono molto dalla cosiddetta ecoansia, per esempio. E lui ha avuto bisogno di trovare una battaglia a cui dedicarsi, ma non una battaglia nel senso laureati, trova il ragazzo, la ragazza, trova il lavoro, cioè qualcosa veramente che lo muove, che lo spinge. Questo aiuta veramente a uscire dall'isolamento. Senza questa motivazione intrinseca, cioè qualcosa per cui secondo te vale la pena battersi, è difficile uscire. Grazie a te. Contenti di questa interazione con i ragazzi che sta... Sì, no, molto bello. E quindi ne abbiamo un'altra. Buongiorno. Buongiorno. Da genitore ci sono dei comportamenti antecedenti l'isolamento a cui dobbiamo prestare particolare attenzione? Grazie, anche questa domanda è molto pertinente, ma anche questa è molto lunga. Provo a darti anche qua proprio un flash. Noi sappiamo che l'ikikomori scappa dalla pressione, quindi dall'ansia. Il genitore, soprattutto dopo che c'è l'abbandono scolastico, ma anche prima, se riesce a identificare quest'ansia, deve cercare di abbassarla. Perché il ragazzo scappa dal genitore perché sente che il genitore è una fonte di giudizio e di ansia. Quindi il genitore deve porsi nei confronti del ragazzo in un modo non giudicante, comprensivo, e questa è una cosa chiave, farlo sentire amato a prescindere dai suoi risultati. Perché se il ragazzo hikikomori comincia a pensare che l'affetto del genitore è subordinato alle sue prestazioni, allora lei scappa dal genitore, perché non lo vede più come un alleato, lo vede come un... Quindi lui, il ragazzo, si deve sentire amato in modo incondizionato. E un'altra cosa importante, evitare l'iperprotezione. Dietro l'ikikomori c'è spesso un comportamento genitoriale eccessivamente protettivo, eccessivamente sostitutivo della responsabilità del ragazzo. Il ragazzo non riesce a essere responsabilizzato in modo progressivo nel corso della sua crescita e quindi non riesce a separarsi dal genitore, rimane di fatto un eterno adolescente e non riesce quindi a innescare un meccanismo di apprendimento per prove ed errori. Perché? Perché ogni volta che sbaglia o deve fare qualcosa, deve prendere una scelta, c'è sempre il genitore che la fa per lui. Ma anche la scelta delle superiori, cioè nel senso lasciamogliela fare, anche sbagliando. Ma l'importante è che incominciano a capire che devono scegliere loro.
che devono sbagliare loro, che se sbagliano qualcosa loro, devono cercare di porre rimedio loro. Ovviamente in modo progressivo, però va fatto. Se noi invece come genitori ci sostituiamo sempre a loro, le loro scelte, i loro errori, li iperproteggiamo, ma allo stesso tempo li riempiamo di aspettative, allora lì molti ragazzi, quelli più fragili, si fermano. Grazie. Prego. Grazie a lei per la domanda. Stiamo andando in chiusura, ma ci tengo moltissimo a leggere alcuni commenti che arrivano da casa. Vi informo anche che ci sono oltre 400 persone collegate per questo appuntamento dalle varie piattaforme social, quindi ringraziamo tutte le persone che ci stanno seguendo, soprattutto quelle che commentano e scrivono. Abbiamo Erika da Milano che dice buongiorno e grazie per aver riproposto questa importante iniziativa, quindi questo è un apprezzamento per l'intero festival. E poi una persona che ci dice, Rosella da Pesaro, un grazie immenso per la grande sensibilità verso questa nuova emergenza educativa e sociale e per la nobile generosità nel mettere a disposizione di tutti e gratuitamente questi importanti contributi. Ci fate davvero sentire meno soli. Quindi questo è uno degli obiettivi del festival e certamente anche degli interventi come quelli di Marco Crepaldi. Complimenti ai relatori, a cui vorrei chiedere al relatore, a cui vorrei chiedere se ci potrebbe indicare alcuni dei videogiochi che non creano dipendenza. Grazie da Cristina. E attacco un'altra domanda sui videogiochi perché Clara dice volevo fare una domanda. C'è un videogioco chiamato Omori che esplora proprio il concetto di Hikikomori. Dunque, secondo lei può il videogioco stesso aiutare a rendersi conto della propria situazione? Una battuta proprio in chiusura sui videogiochi. Allora, non conosco questo videogioco in questione, a meno che non sia quello che ho citato prima, però io posso dire che i videogiochi che non creano dipendenza, o meglio, quelli che possono essere utili, sono quelli che di solito hanno innanzitutto un inizio e una fine, ok? E di solito sono quelli che hanno una storia. Una storia. Io inizio, esploro un mondo, anche gioco, combatto, raccolgo oggetti, mi diverto, però poi lo completo. Quelli più pericolosi, che non vuol dire che sono automaticamente malvagi in toto, però quelli più pericolosi sono quelli che giocano sulla competizione, quindi quelli online, con tanti, i cosiddetti MMO, i Massive Multiplayer Online, e quelli infiniti, cioè quelli che appunto sia per il meccanismo della competizione, cioè che devi arrivare primo, però primo non su 10, su 1 milione, no? Perché sono tutti quelli che giocano, e sia quelli che espandono continuamente il mondo, cioè quindi tu quando arrivi alla fine esce un aggiornamento, un'espansione, no? Qualcosa che ti tiene incollato, oppure quelli che tu per esempio devi guadagnare soldi all'interno del gioco per comprarti oggetti e questi oggetti sono infiniti, cioè quindi dove non c'è una dinamica di fine, ma dove c'è un invito alla ripetizione costante e infinita, anche annoiata, perché poi questo è il tema, che uno si costruisce magari una vita parallela e poi comincia a lavorare all'interno del gioco per guadagnare dei soldi all'interno del gioco, per comprare oggetti all'interno del gioco, e però di fatto è un disoccupato nella vita reale, non guadagna nella vita reale, che poi appunto è un paradosso, no? Però perché, ecco, questa è un'altra pericolosità dei videogiochi, cioè quelli che creano una vita alternativa, quindi quelli che creano un avatar, quelli che creano un'identità, ok? Mentre i giochi, quelli dove c'è un personaggio che ha la sua identità, il suo nome, la sua storia, ha il suo percorso di vita e attraverso il suo percorso di vita ti racconta qualcosa, anche degli insegnamenti, quelli sono videogiochi invece che possono essere assolutamente formativi. Però ce ne sono davvero tanti videogiochi, quindi andare a identificare, dire dei titoli, no? Dei videogiochi buoni e quelli cattivi non mi va neanche, perché poi dipende molto da persona a persona. Però veramente cercate videogiochi che abbiano una storia. Grazie, aggiungeremo a questo tema dei videogiochi altri contributi anche nella giornata di oggi, ve li ricordo. Alle 17:30 avremo con noi Marco Grollo e Marco Gui per un incontro dal titolo Navigare sicuri, progetti per la protezione dei milioni nel grande mare digitale. E poi alle 20:30 questa sera avremo in presenza insieme qui con noi nella Sala della Carità Matteo Lancini e Alberto Pellai per un incontro dal titolo L'arte di ascoltare, una risposta alle esigenze profonde degli adolescenti. Quindi invitiamo ancora una volta tutti i nostri spettatori a seguirci, anche consultando il sito www.cambiogiocoul6.it
e ringraziamo tutte le persone che stanno sostenendo il nostro festival. Un sentito ringraziamento al nostro ospite in sala di oggi, il dirigente scolastico del liceo artistico Selvatico, il professor Enrico Ghion. Lo ringraziamo di averci raggiunte anche con le sue classi. Ringraziamo moltissimo i ragazzi e le ragazze che sono venuti, accompagnati dai loro insegnanti. Questa è una presenza che ci fa veramente molto piacere, e un grazie molto sentito a Marco Crepaldi per il suo contributo alla settimana di gioco, di cambio gioco. L'UL6 Euganea vi ringrazia di cuore per aver partecipato, vi invita a continuare a seguire il nostro festival. Grazie e buona continuazione di giornata a tutti. Grazie.